Mi ha amato Giulia. Senza di te non sono nessuno. Tratto dal best seller di Stefania Ucci. Vi darò le rete che tu levate. E puoi portarmi in alto, che la città è un pontino. Lo vedi quanto è bello dividersi un mattino. C'è una notte stellata. È tuo figlio, è un Florio. C'è una vita pensata. Michele Riondino, Miriam Leone, regia di Paolo Genovese. I Leoni di Sicilia. Dal 25 ottobre in esclusiva su Disney+. Grazie.